Ne fai una giusta, Luigina. Dimmi. Non ne fai una giusta. Ah, sbaglio tutto, ma sono vecchia. Sono vecchia. Non è una scusante. Sono vecchia. E il nonno diceva sempre, quando sei vecchia, non pensare alle cose brutte, pensa continuamente alle cose belle. Perché io morirò prima di te, ma tu devi essere felice, sempre felice, perché sennò io lassù non sono felice e devo essere felice. Se sei felice te, sono felice anch'io, per quello rido. Perché il nonno me l'ha proprio detto, davvero, nonno Siro me l'ha detto. Se tu non sei felice, non sono felice neanche io lassù. E tu sei felice? Sì che sono felice, perché so che sei felice anche lui. Siamo contenti. Abbiamo passato 60 anni assieme. E allora ci siamo capiti bene, ci volevamo anche bene. Meno male. Meno male. È che diceva sempre che se morivo io, ma non diceva sempre che morivo lui. Mi portava un mazzo di ortiche. Non lo so. Ci credo. Sembra... Però tutti i giorni, quasi tutti i giorni, mi portava sopra moglie un regalo floreale. Mi portava sopra. Un ramoscello di una cosa, una margherita, una, o un uomo. Una sola, una margherita. Uno. Era un po'. Tanto io non li. Quando l'avevo. Ma però portava sempre sopra qualcosa. Moglie, ti faccio un regalo floreale. E arrivava con, ad esempio, non so, nel prato, qualunque sia bisca che trovava, veniva sopra questo un fiore floreale. Floreale. Non ha mai comprato niente. Lui li prendeva nel giardino, nel prato o nel campo, una pannocchia, veniva sopra con pronti. Ma lui era il suo sistema che mi regalava sempre, quasi tutti i giorni, una cosa. Anche, ad esempio, un ramoscello di rosmarino. E io sopra un regalo floreale. Non perderà la sua ricompensa. Mi manca però, mi manca. Però mi ricordo le sue parole. Deve essere contenta se sono contenta anch'io. Se no, se ti vedo non contenta. Ma tu sei contenta. Sono contenta perché penso sempre a lui che mi ha detto queste frasi. Me le ha proprio dette queste frasi. E se sentiva il nonno che era malato, sentiva. Aveva una certa età. Eh? Aveva una certa età e ha lavorato ma tanto. No, una bella certa età. Sapeva cosa c'aveva, che malattia c'aveva.